Musica Musica Buona raga, buona La sinistra è un terzo centro Bravo Dai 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 raga Solo Solo Bravo Vieni Vieni Rimani su fascia Alla Vieni Vieni Via Va bene Va bene Punto Un po' Un po' Facciamare Guare È Sì! Sì! Stanno qui che stavano, erano oltre dentro l'aria, raga. Davide! Attenzione qua dietro! Non ne voglio uno qui dietro! Ciccio! Eh, Luque! Bravo, Luque! L'ho pure dietro! Sì! Luca, Luca, Luca! Oh, regà, dai! Prova! Vai, tu! Bravo, Luca! Bene, sull'angolo, bene, sull'angolo! Sì! Ragimo! Oh! Vai, vai, va a prendere la mano! Ascettare! Tu, tu, tu! Eh! No, non c'è più! Non c'è più! Non c'è più! Voi, non c'è più! Non c'è più! No, non c'è più! Dai, dai, però! Mamma mia! Dai, va bene, regà! Dai, non c'è più! Ragazzi! Capace, eh, regà! Capace, regà! non vi, ragazzi! Dai, non c'è più! Faccia, l'olore! Dai, che ce la fai? Sì! copri, copri e beh Daniela, la prossima cammina che peccato c'è un po' di ghiaccio ce l'hai la vodka? non è pure niente dai, salgimo, lui, va non persi no, a testa che belli che siete mamma mia quanto manca? mezzo, mezzo tagli sali, sali stai solo, eh secondo pure? si ho ho Grazie.